Si parte Candreva, dà il via a Salernitana Juventus, la 19ª giornata del campionato di Serie A 2023-2024. Punta Gatti, rientra sul destro, poi aspetta un compagno ben posizionato, lo va a servire Bradaric, il pallone verso Simi anticipato, poi la conclusione sul primo palo da parte di Sambia, attento Szczęsny, la inchioda a terra. Pallone al centro, il colpo di testa, forse c'è un'altra deviazione, Guida dice dal limite, finta di calciare, torna ancora da Filip, il traversone, un tiro, palla sul fondo, brividi per Costil. Ora per Sambia, c'è un al limite dentro l'area, una serie di finte, il pallone per Maggiore, Maggiore calcia! Salernitana in vantaggio al 39esimo minuto, esulta tutta la panchina dei campani. Allarga per il Diz, parte da sinistra e va da Rabiot, il traverso nel centro per McKenny che la gira, opportunità clamorosa al 49esimo per Weston McKennie. Non taglia nessuno, adesso Weah va giù, Rabiot, calcio di punizione da posizione ottima. Giallo, secondo per Maggiore, Salernitana in 10 uomini al 53esimo minuto. Legowski non lo fa girare, Weah il controllo, la palla per Vlahovic, diventa buona per Ilin Junior e fa 1-1 dopo il gol all'Atalanta nella passata stagione. Rimette in piedi la partita a Salerno al 65esimo. Sotto la traversa, Sam Ilin Junior, 1-1. Non ha trovato il pallone Vlahovic, lo ha trovato e come Ilin Junior, subentrato al posto di Kostic in questo secondo tempo con il carattere giusto. C'è anche una deviazione leggera di Bron che rende ancora più imparabile la conclusione del nostro numero 17. La conclusione da lontanissimo, Szczęsny ci mette i guantoni, palla in fallo laterale, palla sul secondo palo dove c'è Simi, che brivido, la grinta del capitano, il pallone al centro per Vlahovic, Dušan Vlahovic, ancora di testa, ancora bellissimo, al 91esimo ci porta avanti. Sale in cielo, la indirizza lì. Un altro gol pesantissimo. Un altro gol pesantissimo. Segnato da Dušan Vlahovic. 1-2. Non c'è più tempo. Finisce qui 96:20 sul cronometro. La Juve sbanca la Rechi di Salerno. Vince 2-1 contro la Salernitana. In rimonta.